Musica Occhio di patta sinistra 3 Dotto destra 3 100 a vista Destra 4 uscita maybe 150 Sinistra 3 più Per occhio destra 2 più No no Occhio destra 2 più No no E Sinistra 5 50 Occhio dosso per destra 2 più Occhio dosso per destra 2 più Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.